E viva, viva Ugo, il più simpatico ed allegro re del judo! Questa è la storia del piccolo giovane Ugo che ha lasciato il paese ancora in tenere età per diventare un grande campione del judo e riportare giustizia in Tocchio città Un bravo maestro segue l'allenamento Nella palestra tutti lo temono già Sembrabbe fardo ogni combattimento ma mette a tappeto qua tutti con abilità Forza, forza Ugo, re del judo diventerai se tu combatterai senza paura Forza, forza Ugo, se con coraggio tu lotterai il titolo vincerai ad ogni gara Oggi tu sei piccolo ma un grande re vedrai cintura nera Ugo tu sarai E viva, viva Ugo, il più simpatico ed allegro re del judo! Hey! Il piccolo Ugo esce frantino da casa è scesa la sera anche su Tocchio città Lungo la strada Io sono il famoso regista Concurosa punto però! Kiku! Sarò nel film! Farò il protagonista di un film d'avventura Kiku! Ma adesso che ci penso se non dicessi niente sorprenderei tutti Mi vedranno sugli schermi Chissà come sarà emozionata la mia Kiku quando mi vedrà Ugo, sei diventata una stella del cinema di nottanti Fermati Kiku, ho conosciuto delle pupe molto molto più belle di te durante la mia lunga tournée Non mi interessi più, tu sei troppo monotona per i miei gusti Oh, non potrei vivere senza di te Ti prego, non lasciarmi Il mio cuore si spezzerebbe Che colpo ragazzi! Oggi gireremo una scena di grande importanza e difficoltà Il protagonista affronterà dei terribili teppisti Azione! Altola! Chi siete? Cosa volete da me? Mi fate paura? Vai! Sissignore! Cosa vuole? Mi lasci? Fermo! Fermi tutti, io sono il giustiziere! Bene, ora salta da lì! Ma è alto da qui! Fai il triplo salto mortale del gatto! No, non voglio farlo, è troppo alto! Ho paura! Ho sentito dire che ha una strana allergia alla musica che potrebbe aiutarlo a saltare Ogni tanto hai qualche idea, cantiamo tutti insieme quel mazzolin di fiori! Quel mazzolin di fiori che viene dalla montagna e vada ben che non si bagna che lo voglio regalare! E vada ben che non si bagna che lo voglio regalare! Oh! Ma ancora non sono arrivato! Oh! Oh! Ve l'avevo detto che era troppo alto! Non importa, ora i teppisti attaccheranno e malmeneranno il nostro eroe! Oh! Grazie, non importa! Avanti, attaccatelo! Va bene! Cosa fai? Devi perdere, devi essere sconfitto! Eh? Ma come? Io sono l'eroe, non posso perdere! Sono stato bravo, eh? No, no, ancora un pochino e devo salire! Fai, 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 fai! Ora sono fuori pericolo! No, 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 non ce la faranno a sconfiggermi, sono un eroe, io sì, sono un eroe! Ecco così, oh, ma è troppo liscia questa parete, non ce la faccio, oh, sto scivolando, scivolo, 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 chi mi aiuta? Ora gireremo una scena d'amore, sei pronta? È quello che stavo aspettando! Tac, azione! Beh, io sono un po' timido, però l'idea mi piace, sì, eh? Serio, mi ho amato! Io quello l'ho già visto in qualche posto, deve essere un grande attore, ma perché vestito con il mio stesso costume? Vedi, Ugo, prenderei il tuo posto quando sei stanco, è il tuo sostituto! Una stella del cinema è il mio sostituto, ma allora sono importante! Ti prego, non fare così, il mio cuore arde per te giorno e notte, penso solo a te, non mi rifiutare! Sam, ti prego! La mia vita è dedicata ad altre cose, vattene, devo diventare un grande giudocca! Non te lo impedirò! Donna, non puoi capire! Non è poi così importante, ci sono altre cose nella vita oltre il giudocca! Ma io ti amo! Dimenticami, non ho tempo per simili sciocchezze! Buona l'ultima, giriamo la scena di Ugo adesso! Prontissimo! Ma dove vai? Quella scena d'amore è finita! Davvero? E perché? Cosa dovrei fare? Devi sostenere ogni tipo di parte per essere una grande stella! Anche questo è vero! Sono pronto per cominciare! Vieni commesso? Sì, ti seguo! Siamo pronti? Sì, cominciamo! Sciacchi in campo, si gira! Oh mio caro Samu! Perché intrati in questo modo? Io sono una povera donna indifesa! Che arde d'amore per te! Non abbandonarmi! La tua bellezza e le tue parole mi tentano! Vattene! Andrò se lo vuoi! Oscurerò la luna con le mie lacrime! Hai rifiutato il mio amore! Cosa sarà di me? Dimmi che non è vero, che mi vuoi ancora bene! Addio! Sam! Non lasciarmi così! Sam! Non ti darò fastidio! Ora basta! Non ne posso più di te! Che credi d'essere, trucolo da strapazzo? Va bene, stop! Vi assicuro che non è facile essere eroi! Guardate! Guardate tutti! Questo è il mio grande film! Sono io l'eroe! Ho lavorato molto ma ho avuto delle magnifiche soddisfazioni! È grande! Ugo è proprio inganda! Strano, non sapevo nulla! Insomma, Ugo, perché dici di essere tu tu il protagonista del film se invece è il famoso attore semi-amata? È l'invidia che ti fa parlare! Avanti, confessalo! E va bene, l'unica cosa da fare è andare a vedere il film! Entriamo ragazzi, così sapremo finalmente la verità su, Ugo, eh? Andiamo! Sì, entriamo ragazzi! Sì, entriamo ragazzi! Bravo, bravo, bravissimo! Guardate, faccio il triplo salto mortale del gatto! Io sono Sam, il portatore della giustizia! Proprio come avevo detto, essa è mia amada! Che strano, non mi convince! Guardate, sono io, il triplo salto mortale del gatto! È la mia specialità! Cosa? Un orrà per sé mia amada! Se non la smetti di dire stupidaggine, ti do un pugno in testa! Beh, zitta tu! Oh, zitta! Anche quello sono io, vedete? Eh, qua, qua le dici? Quello, quello sono io, guardate! Ancora insisti, ma non vedi che sei mia amada, eh? Ma no, voglio dire la ragazza! Eh? Eh, fino a questo momento hai detto che facevi la parte di Sam? Bisogna saper sostenere qualsiasi ruolo per essere una grande stella! Non capisco bene il concetto, ma è buffo! Oseresti lasciarmi qui da sola! Eh, raccontala qua a qualcun altro la tua storia! Che cosa credevi che fossi così stupido da caderci, eh? Io non dico bugie, te lo dimostrerà il fatto che apparirò molto spesso! Ehi, bravo, meraviglioso! È stata un'interpretazione sto stupenda, bravo, viva sei amada, eh? Sta zitto, brutta scimmia, quattro occhi! Questo film è un imbroglio, non mi si vede mai, ma sono io l'eroe! È possibile che non hai ancora caca capito? Ti hanno usato come caca cascatore! Davvero, zippo? E che cos'è un cascatore? Il cacascatore sostituisce l'eroe nelle parti pericolose e fa da controfigura! Forse hai ragione! È io che ce l'ho messa tutta per interpretare la mia parte nel modo migliore! Non è giusto! Ascoltatemi tutti, per favore! Vi giuro, il protagonista del film sono io! Ugo, smettila, non fai! Lasci! Lasciami tu! Sembri, sembri amada! Davvero, io sembro sembri amada! Col per i zomani di zoccoli sembri lunghi! Vai via, pilone! Oh, grazie! E voilà! Ormai ho perso tutta la sua speranza! Oh, grazie! Oh, per dindirindina, che bella macchina! Già, mi chiedo di chi sia! Oh, non ci sono dubbi, sicuramente è un uomo molto fortunato! Guarda, sta per uscire! Oh, non credevo che fosse di una donna! Scusate se vi disturbo, è questa la casa del maestro Ugo Gatto! Maestro Ugo Gatto? Ma quando è diventato maestro? Beh, a volte si ha importanza e nemmeno si sa! Io sono il maestro Ugo Gatto! Piacere di conoscerti, Ugo! Sono venuta per proporti un insegnamento a domicilio! Che? Che dice? Vuole che io faccia l'insegnante? No, io non ho mai avuto confidenza con lo studio! Capisco! Ma Mary insiste nel volere proprio te come maestro! Oh, Ugo, ti prego, accetta! Sono sicura che diventeremo subito dei grandi amici! Wow! Se tutte le allieve fossero come te, desidererei fare il maestro per tutta la vita! Non ci trovo niente di divertente! Ma Ugo! Non esistono problemi, accetto immediatamente la proposta a qualsiasi cosa debba fare! Oh, sono così felice! Torneremo a prenderti, cominceremo il più presto possibile! Sì! Wow! Guardate! Ugo si sta facendo bene, insomma! Oh! Oh, sono proprio affascinante! No, forse così va meglio! Ma che? Forse così? Oh, ma no! È questa l'acconciatura che mi dona di più! Sei semplicemente disgustoso! Non sembri più tu! Oh, sì, hai ragione! Se cambio troppo non mi riconosceranno! È meglio che trovi una pettinatura più sobria! Ecco qui, stile casual! Oh! È già venuto a prendermi! Chissà come elegante e affascinante! Mi raccomando, Ugo! Cerca di dimostrare il meglio di te stesso, eh! Arrivo! Andiamo a lavorare! Buongiorno, sono venuto a prendere il maestro! È pronto? Ma certo, mio fedele Battista! Ti stavo aspettando, mio caro! Ma ci deve essere un errore! Io non mi chiamo Battista! Ma se vuole seguirmi... Ma è strano, però! Si chiamano tutti così gli autisti! Io vado, eh! Non aspettatemi per il pranzo! Ci vediamo presto! Ciao, ciao! Oggi è più stupido del solito! Aspettami, Ugo! Non puoi lasciarmi qui! Morirò di solitudine! Vengo con te! Aspettami, Ugo! Ma qui non c'è posto per te! La signorina Mary non sopporta i gatti! Via! Oh, miau! Oh, iau, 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 iau! Mmm, se trovi di essersi liberato di me sbaglia di grosso! Lo raggiungerà! Wee, uh! Che bello, che bello, che bello! Per Dindirindina, che macchina bella e comportevole! Mi sembra di vivere in un sogno! Andrò a fare da maestro a Mary! Ugo, mi piace veramente tanto! Mamma mia, come sono felice! Ehi, tu! Signor Battista! Senti, Mary va sempre in giro con questa macchina super magnifica! Si, preferisce andare in macchina! Ma io non mi chiamo, Battista! Credo proprio che la nostra amicizia sarà duratura! Il profumo che sente qui dentro è suo! Le piace? Benvenuto in questa casa, maestro! Oh, sono proprio desolato! Mi era venuto un sonno! Ciao, Ugo! Come stai? Molto, molto, molto bene! Rimarrai a lungo con noi, vero? E chi se ne va da qui? A dopo! Ma cosa fa? Come mai se ne sta andando? La prego di aspettare qui, la signorina Mary sta per arrivare e non la farà tendere a lungo! Ho capito! È talmente innamorata di me che è andata a farsi ancora più bella, perciò ha detto che ci saremmo visti dopo! Benvenuto, Ugo! Grazie per avermi aspettato così tanto! Per me è un piacere, signora! Siediti pure e non ti scomodare! Molto gentile! Oh! A proposito, dov'è Mary? Perché non viene? Perché? Perché? Mi dispiace, ho dimenticato di fare le presentazioni! Ugo, il piacere è di farti conoscere la mia cara e piccola Mary! Non è possibile, è un cane! Tu sai parlare con gli animali e così ho pensato che potresti diventare il più grande amico di Mary e talmente sola! Mi potresti insegnare il judo? Rafa da matti! Soffro un po' col pensiero che Ugo adesso stia giocando con Mary! Non lo perdonerò, non sopporto che tratti chicco in questo modo! Sapevo di poter contare su di te, Ugo, ti ringraziamo di cuore! Per favore, vieni anche domani! Naturalmente! A domani! Non mi abbandonerai, vero? Certamente no, Mary! È disgustoso! È un opportunista! Non lo sopporto! A domani! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ugo! Eh? Uffa! Ci sono chicco e miau miau! Non devono sapere assolutamente niente! Ecco! Devo far finta di niente! Devo essere indifferente! Devo far finta di niente! Devo far finta di niente! Ah! Aspetta! Ah! Che sbadato! Era chiusa la porta! Ugo, sei sicuro di esserti divertito così tanto? Ti senti bene? Sì, sicurissimo! E sono felice al solo pensiero di ritornare lì domani! Terribile! Ti odio! Kiku, no! Non credere che io... Ci ha trattato malissimo! Non ci sopporto quando fai così! Torna dalla tua amichetta se non ti importa più di noi! È fatta! Ti sta bene, brutto ugaccio! Così impari a far finta di essere chissà chi! Ora sarei solo come un cane! Ugo! Pronto? Qui è Iago! Mi dica pure, signora! Cosa? Mary è scomparsa? Non è possibile! Ma certo! Penso proprio che potrebbe essere scappata di casa per venire a trovare Ugo! C'è un'emergenza! Uffa! Ma non c'è un attimo di calma qui dentro! Ascolta, Mary è fuggita da casa per venire da te! Che? Bisogna cercarla! La troverò ad ogni costo! Lo giuro su Miau Miau! Papà, hai visto come si è comportato? Credo proprio che le voglia un gran bene! È naturale che si preoccupi per lei! Ormai sono diventati grandi amici! Solo amici? Non credo proprio! Devo aver detto qualche cosa di troppo! Questa barboncina è di Mary! Che strano! Si è andata a sdraiare sullo stuino di Ugo! Credo che Ugo abbia fatto amicizia anche con lei! Hai ragione! Potrebbe essere stata con loro quando si sono incontrati! Non pensi? Se era con lei, Mary deve essere qui vicino! Dobbiamo trovarla ad ogni costo! Ho sentito dei rumori! Sembra che Ugo sia tornato! Ciao Ugo! Allora, sei riuscito a trovare Mary? Ho cercato dappertutto niente da fare! Mi dispiace davvero! Le può essere successo qualcosa? Mary! Mary! Sta ferma! Vorresti dire che Mary è un cane? Io che credevo che fosse quella ragazza! No, Mary, un po' di disciplina! Fermati, ti prego, non fare così! Questa sì che è buona! Mary, non puoi! Smettila, ti prego! Chico, per favore, portalo via! Oh no, non vedi quanto è affettuosa! Perché non ti prendi cura di lei? Oh Mary, sei troppo astillante! Smettila di baciarmi! Su, finiscila! Lasciami in pace, ho detto! Aiuto! Che divertente! Aiuto! Chico! Chico, ti prometto che non farò più il cascamorto con le ragazze! Aiutami però, aiutami! Non è solo di chiudere con me! Ne ho abbastanza di essere amico degli animali e soprattutto degli uomini! D'ora in poi voglio stare solo! Sì, solo, solo, solo! Voglio rimanere solo! Non voglio più degli animali e dei uomini! Via tutti! Via! Via! E viva, viva Ugo, il più simpatico ed allegro, re del giudo! Hey! Questa è la storia del piccolo giovane Ugo, che ha lasciato il paese ancora in tenere età, Per diventare un grande campione del giudo, e riportare giustizia in doppia città! Un bravo maestro segue l'allenamento, nella palestra tutti lo temono già! Sembra del fardo, ogni combattimento, ma mette a tappeto, qua tutti con abilità! Forza, forza Ugo, re del giudo diventerai, se tu combatterai senza paura! Forza, forza Ugo, se con coraggio tu lotterai, con il titolo vincerai ad ogni gara! Oggi tu sei piccolo ma...